Ciao a tutti ragazzi, siamo Rappi e Molly e oggi ci troviamo in Avilandia Faremo tanti giochi super, lasciate un like, iscrivetevi se non vi siete già iscritti e venite con noi Ci sarà anche Mago Berlino, si Ciao, è piacere, siamo Rappi e Molly, ciao, siamo Rappi e Molly, ciao Ci sta salutando, ci sono dei libri lì, hai studiato? Ecco il castello super, eccoci a Fiavilandia, benvenuti a Fiavilandia Allora, visto che è mattina, io direi di prendere un bel caffè Ecco il mio caffè Molly, ne vuoi un po'? Sì, un pochettino sì, anche il cordato E la mia spera è tutta mia Allora Rappi, ci arriviamo a 10.000 mi piace Cosa? Il castello di Mago Berlino, quello che ci porterà da Mago Berlino Secondo me, te muori di paura, Rappi Vai, saliamo, vai Vado, eh Eccoci a bordo del gufetto, chissà dove andremo Aiuto Aiuto, che paura è il gufetto Allora, ci andiamo là Salvaci, gufetto Vai, partiamo Ok, siamo partiti ragazzi Aiuto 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 Dove stiamo andando? Aiuto Andiamo l'Arabia È bellissimo Oh mamma Ti ho un po' paura, eh Oh mamma Entriamo in quel castello Entriamo in quel castello, eh Mago Berlino Oh Dio Andiamo lì dentro Aiuto Che paura Aiuto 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 Stavo andando E chi è quello? Ehi Allora Oh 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 Siamo usciti Stiamo uscendo Stiamo uscendo Stiamo uscendo È lì il mago, eh Oh Oh mamma Aiuto Che paura Allora Meno male Che siamo Oh Sì Il mago Ciao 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 Ma come È un po' arrabbiato È un pochettino arrabbiato È un po' arrabbiato Ma come Merlino È un pochettino arrabbiato Che? Allora Chissà cosa ci aspetterà di sotto Aiuto Oh Vai piano Vai piano Oh no Entriamo lì dentro Vai piano Vai piano Vai piano Oh mamma mia Oh c'è un trago Stiamo per entrare Quattro Oh no E io sbatto la testa Oh no Oh no Ecco ma mia Oh no Oh no Oh no Oh no Oh no Che c'è? Che c'è? No Oh mio dio Questa è questa roba? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Oh no Vai Aspetta Provaci te Niente sono troppo debole Eccoci rabbi guarda Adesso saliremo su quel drago Eccoci Stiamo per salire Stiamo per salire Vai rabbi Ciao draghetto Ehi come ti chiami draghetto Ma ci stai? Guardate ragazzi Qui c'ha la bocca Non mangermi la mano Stiamo per partire Stiamo per partire Stiamo per partire Stiamo per partire Allora draghetto Vogliamo partire? Si parte Si parte Io qua mi annoio Ehi draghetto Ma tutto bene? Ehi Ma tutto bene qua draghetto Guarda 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 Molli Che c'è? Mister Oka Ok Raccoglimi un fiorellino Non ce la faccio Lontano Molli aiuto Ci sta per mangiare No ti prego No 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 Entriamo a destra Oh Oh mamma Oh Mamma mia Ehi qua Adesso dove stiamo andando? Aiuto dove siamo? Ricordatevi di noi Ricordatevi di noi Oh Oh mio dio Aiuto quello sarà lo stop Ma dove siamo? Ma dove cavolo? Ma dove cavolo siamo qua? Pennywise Ecco Vedo la luce Vedo la luce Ci siamo Remy Ci siamo Remy eh? Ci sta per liberare Ci stiamo per liberare Così Siamo usciti Ragazzi dove è la Reby? Non la trovo più Ecco Ciao la nave pirata Siamo alla baia di Peter Pan Ah dov'è? Non lo vedo Sta arrivando anche il treno lì Reby eh Ci ci Ecco il galeone Oh voglio andare lassù io Reby Entriamo Entriamo C'è una sirena C'è una sirena Salve Salve Sirenetto Ciao Ciao Piacere Molli Piacere sono una sirenetta Piacere Andiamo Reby Guardate Guardate Che carini Andiamo andiamo Reby Andiamo andiamo Reby Ci sono le scuole Ci sono le scuole Oh c'è Peter Pan Sta dormendo Che ci dorme Ci dorme Ci dorme Ci dorme non pigliapici Andiamo ragazzi Forza Oh Oh Qua bisogna tenerti perchè si riesca di cadere E stare Dovali Così finiremo all'isola che non c'è Andiamo all'isola che non c'è Aiuto Molly cosa stai facendo? Che ricadiamo Ce l'abbiamo fatta Il nostro cameraman stava per morire Andiamo Andiamo Il mostro della laguna Abbiamo trovato l'acqua L'acqua No Rebi il tesoro L'hanno chiuso No Dobbiamo trovare un modo per prendere il tesoro Molly Ma Rebi dove sei? Ah è lì Rebi Ciao Rebi Ma dove stai andando? Ma vieni qua Che caldo Ciao Rebi Sarebbe un bel bagnetto in questa fontanella E dopo ci buttiamo Guarda Rebi Cosa sono le ocche? Ciao Ehi volete un po' di pane? Volete del pane? Non vogliono niente Eccoci siamo gli scivoli Adesso faremo la gara io e la Rebi Chi vincerà? Nei commenti Secondo voi vincerà Molly o la Rebi? Sta per partire la gara Il mio zerbino verde vincerà di sicuro Io ce l'ho blu Andiamo E' divertitissimo Eeeh Ho vinto io Niente ha vinto lei ragazzi Tocca pagargli il gelato Vittoria per la Rebi Adesso mi andrò a prendere un gelato proprio lì Eccoci qua Eccoci qua Rebi al volante Pericolo costante Secondo me facciamo una brutta fine ragazzi Guardate c'è un orsetto andiamo Vai Eeeh Vai Rebi forza Adesso faccio una curva per avanti No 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 calma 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 Ma chi ti ha insegnato a guidare Rebi? Sto guardando fortissimo Ah proprio fortissimo Forza forza Guardate come si diverte Ma non va più veloce di così Vai Rebi, questo cattorcio non può andare più veloce! Andiamo! Vai, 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 oh quella si è capottata, quella macchina si è capottata. Piano, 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 si parte! Uh, c'è un cactus, eccoci, ah ma questo è facile dai, è lento, va tanto forte, uh entriamo nella giungla! Prenda il cactus Rebi, eh? No, non toccare che ti punti! Oh mamma! Stiamo accorgando, adesso accorgiamo e oh! Ma Rebi! Oh mamma! Oh mamma! Entriamo nella gratta! Wow! I cactus, non ci vede un cactus! Non ci vede un cactus! Un orso! Oh bello questo! Eccosi di nuovo! Eccosi qua! Adesso si scende! C'è la discenza per un po'! Eccosi di nuovo! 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 Un MMS, non ci credo! Adesso ho fatto un MMS Prendiamone uno, Rabbi Vai, Rabbi Vai a sbattere Vai, Rabbi Eh no, mi hanno rubato il posto Vai, vai, vai Vado, eh Yahoo Eccoci Si parte Si va Oh mamma Non partiamo Si va forte Oh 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 Siamo bagnati un po' eh Oh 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 Si rischia di cascare su di sotto Oh mamma Teniamoci forte eh, Rabbi Teniamoci forte eh, Rabbi Tieni a me, vai Vai 2 Oh Nooo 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 Non ha più paura di niente Non ha più paura di niente Quindi andiamo dentro il Brucamela Non tiratemi le antenne, mettete tanti like Oh Oh Ah, io non voglio entrare nella camera Ci sono i Creeper Oh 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 Gnomi ci sono Wuuuuh Hehehe Oh Oh Gnomi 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 La mia casa La tua casa, Rabbi No, la mia casa La mia casa si sta allontanando La mia casa Oh, sono un bruco Un altro bruco Ehi bruco Ehi bruco Ehi Arriva un altro bruco Un altro bruco sei lì eh Fatti cinque Guardate Abbiamo trovato un cigno Ciao Ciao cignetto Con i pesci Ehi No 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 Si starà dentro No Perché se loro non arriveranno almeno cinquemila mi piace Metterò la Rabbi dentro No No Mi prego cinquemila mi piace Mi prego Mi prego Mi prego Mi prego Sta scherzando Quindi Un saluto da Via Bilandia Ci vediamo al prossimo video Ciao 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 Ciao